Electrolux, i governatori vogliono incontrare Letta. Deborah Serracchiani e Luca Zaia continuano a chiedere una rapida convocazione del tavolo al Ministero dello Sviluppo Economico, ma visto il peso dell'avvertenza, che coinvolge una multinazionale e un settore produttivo di lunga tradizione in Italia come quello degli elettrodomestici, chiedono in una lettera il coinvolgimento del Primo Ministro. Non è che i veneti gioiscono perché si chiude Porcia o Porcia deve gioire perché si chiude qualche altra realtà magari in Emilia Romagna o in Lombardia, quindi noi siamo tutti assieme, uniti, convinti del fatto che i lavoratori di qualsiasi regione sono tutti uguali. I governatori hanno chiesto di non essere divisi e di poter fare una trattativa unitaria. Con la richiesta di dimissioni, ha ribadito la Presidente Serracchiani, ho voluto stimolare Zanonato perché risponda ai lavoratori Electrolux di tutta Italia, non a me. La questione quindi non ha nessuna valenza politica o partitica. La Regione Friuli ha intanto varato, anche per Porcia, il piano rilancio impresa da 98 milioni di euro. Prevede riduzioni della bolletta energetica, sgravi fiscali e fondi per la formazione, con soldi propri ed europei. Siamo pronti a fare la nostra parte, però bisogna che lo facciano tutti, a partire dal governo. E chiediamo al governo di fare il governo, cioè di istituire il tavolo, di portare a quel tavolo tutte le parti. La vera sede è quella dell'incontro a Palazzo Chigi per discutere con serenità alla presenza dei rappresentanti dei lavoratori, della proprietà e dei 4 governatori che stanno chiedendo questo incontro dal 12 di ottobre. Sostegno pieno quindi dal nord-est a tutti i lavoratori italiani della Electrolux, compresi quelli delle fabbriche di Forlì e Solaro nel milanese. Ma il nostro distretto dell'elettrodomestico, hanno detto i governatori, va inserito al più presto nelle aree che possono usufruire delle misure agevolative statali per le grandi imprese per il periodo 2014-2020.